Daniele è perfetto, è perfetto così, con tutti i difetti, anche se mi c'è rabbio. E' come se mi c'è rabbio, poverino, però se non ci fosse stato lui non sarei qui adesso e quindi lo devo ringraziare, gli devo molto. Lui c'è, mi capisce, mi comprende, lui sa già tutto anche senza che io gli dica nulla, quindi non mi aspetto nulla, va già bene così. E' perfetto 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 così. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Questo bambino doveva esserci, doveva venire al mondo in tutti i modi, che papà già sapeva e che in qualche modo ce l'abbia mandato lui. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.